3 2 1 2 1 1 1 2 2 2 3 Salva Doccera, Porca Madonna, Dominica, Porca Madonna, «Diovedì sera, porca Madonna!» E vorrei essere stato chiaro. Doviamo! A te lo bello. Ho fatto analisi e... Bene. Allora, il prossimo brano. Vi ricordate che prima parlavamo del futuro? Del fatto della vostra miseria, no? Eh sì, questo accaderà, accaderà, come? Stasera state qui a divertirvi, pianterebbe che magari vivete così nel russo che fate pure la tessera. Ma... Un domani... Sarà un grosso problema. E io già sto nella merda, quindi a me non mi farei un cazzo. Peggio per voi. Per questo, perché la Tosse Grassa pensa a voi, che abbiamo scritto questo brano, questo titolare. Voglio la pensione. Ciao! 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 C'è chi d'attoro, c'è chi nel plano, diciamoci vero, io cerco il tenaro. Chi cazzo vuole la mente sta in crescita nel suo mare, per arricchire il pallone e vedere il suo culo e il gran sale. E allora andateci i soldi, dateci tutto con Dio, non voglio fare lo schiavo, voglio nozare il suo rio. Se stasera fuori, insisto a fare un pensionaggio, sarà a proparsi loro, io piuttosto me dai un braccio. Sfoglio la pensione, sfoglio la pensione. Non è importante che sia, proprio la pensione è mia, ne cibo una alla vecchia, uno sfrittotto e via. Oppure esco da fuori, taglio l'amore al coglione, così mi ha le cune in generata. Il mio piano pensione. Si adesso devi recuperarmi la fonte, eccoci. Plug, plug it in. Adesso faccio un pull up, come fanno i dici della droga. Tanto non vi potete offendere, non siete al don. Buongiorno a tutti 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 Buongiorno a tutti